Rieccoci quest'oggi con un nuovo video. Quest'oggi cerchiamo di capire e di chiedere ai nostri meravigliosi Knights Templar Tarot se effettivamente i vostri sospetti sono corretti. Quali sospetti? C'è una persona che vi lancia dei segnali di interesse, sembra comunque che voi gli piacciate, però non si è ancora concretamente dichiarato. Quindi vogliamo cercare di capire se questi segnali sono effettivamente reali e quindi percepiti in maniera corretta da voi, oppure se magari può esserci del fraintendimento, proprio perché evidentemente i segnali che lancia questa persona sono ambigui o comunque non sono conclamati, non sono del tutto concreti. Ci può essere uno sguardo, qualche sorriso, qualche battuta, però nulla di realmente chiaro. Di conseguenza vogliamo chiedere agli arcani se effettivamente questa persona, lanciandovi segnali di apparente interesse, parendo appunto attratto e interessato a voi, vogliamo cercare di capire appunto se questi segnali siano effettivamente dovuti a un reale interesse, a un reale desiderio, a una reale attrazione, oppure no. E vogliamo ovviamente chiedere agli arcani anche in particolar modo che cosa accadrà, cioè questa persona si limiterà a lanciare semplicemente, diciamo, dei segnali, oppure agirà in maniera assolutamente concreta, quindi diciamo romperà finalmente il ghiaccio e quindi inizierà finalmente un rapporto sentimentale conclamato. Quindi vogliamo cercare di capire che cosa accadrà in futuro, ma soprattutto analizzare la situazione nel presente e ovviamente, carta secondo me sempre molto importante in tutto il, diciamo, percorso della stesa, è l'arcano del consiglio degli arcani, appunto dei tarocchi. Perché è così importante? Perché io, ragazzi, ve lo ripeto sempre, nulla è scritto nella pietra, tutto cambia. Noi siamo attori attivi, noi partecipiamo alla nostra esistenza. Quindi, nel momento in cui noi agiamo in un determinato modo, possiamo sicuramente ottenere più risultati rispetto che agendo in un'altra maniera. Dunque, cerchiamo di capire quali sono i consigli degli arcani su come sarebbe meglio comportarsi per ottenere dei risultati, eventualmente per spingere questa persona appunto a, diciamo, esprimersi in maniera un po' più diretta. Tante volte le persone non lo fanno per imbarazzo, per timidezza, per insicurezza, perché non sanno magari se sono ricambiati. Vediamo un po' che cosa ci consigliano appunto gli arcani con il metodo delle 8 carte, che è quello che io utilizzo prevalentemente sul canale. Ma direi che soprattutto per domande, come in questo caso, è assolutamente necessario come metodo e a mio avviso è il migliore. Allora, cerchiamo dunque di capire questo uomo, questo ragazzo, questo signore, se effettivamente ha dell'interesse per voi, se avete capito bene, insomma, se il vostro intuito, il vostro istinto ci ha visto giusto. Allora, vediamo un po'.
vediamo un po' che cosa possiamo fare. Allora, eccoci qua. Io sposto il mazzo in questa posizione. Allora, ve le sistemo, come sempre poi ve le faccio vedere se magari non sono proprio perfettamente inquadrate nel video, però diciamo che dovrei riuscire, anche perché oggi ho sistemato meglio la telecamera, quindi in teoria dovrei riuscirci. Allora, iniziamo con la prima posizione, ossia la posizione che appunto riguarda il presente, cioè che cosa obiettivamente c'è ad oggi tra voi e questa persona, come sta procedendo la situazione nel presente. Allora, in questo caso abbiamo il 4 di coppe. Allora, il 4 di coppe è sicuramente indice di una persona che potrebbe avere una compagna comunque ufficiale, perché il 4 di coppe rappresenta proprio la stabilità nei sentimenti, quindi potrebbe essere una persona assolutamente impegnata, ok? Quindi una persona che obiettivamente sta vivendo un rapporto ufficiale o comunque una frequentazione, ragazze, non deve essere per forza un matrimonio, una convivenza, ma anche una semplice frequentazione, anche se secondo me col 4 di coppe è qualcosa di più di una semplice frequentazione, comunque che obiettivamente ormai è arrivata al termine, come si suol dire, è arrivata alla frutta, perché obiettivamente è una persona che sia da un punto di vista prettamente sessuale che da un punto di vista sentimentale non è veramente più appagata. Il 4 di coppe rappresenta proprio, come vedete bene anche dall'immagine, questa persona che rifiuta una coppa piena d'acqua che in qualche modo potrebbe dissetarlo, ma preferisce, diciamo, in questo modo evitare piuttosto che di dover usufruire, diciamo, di un qualcosa che possa arrivare da un'altra persona. Quindi evidentemente tra lui e questa sua compagna ufficiale le cose veramente navigano in cattive acque, probabilmente anche già da diverso tempo, e obiettivamente generalmente il 4 di coppe rappresenta proprio il rifiuto dei beni materiali, quindi evidentemente non c'è particolare sessualità o non c'è proprio tra queste due persone. Quindi è una persona che obiettivamente è fortemente annoiata, apatica, stanca di situazioni eccessivamente, diciamo, stabili, ma che non gli danno più quell'impulso, quella gioia e quella voglia di vivere che evidentemente gli darebbe un rapporto completamente nuovo. Nel caso in cui sia una persona single, anche se vi ripeto con questo 4 di coppe mi sembra strano che sia una persona del tutto single, probabilmente comunque ha sempre qualcuno che sta frequentando, ma nel caso in cui sia comunque una persona single vi posso assicurare che è una persona che veramente non ha avuto sino ad ora dei rapporti soddisfacenti. Questo ve lo ripeto in entrambi gli ambiti, cioè né da un punto di vista strettamente sentimentale, ma neanche da un punto di vista strettamente sessuale. Quindi è assolutamente una persona che obiettivamente vive una condizione di totale insoddisfazione e di completo inappagamento per quanto riguarda proprio i vari aspetti della propria vita e della propria esistenza. È un individuo assolutamente stanco, è un individuo stanco di tutto quello che sta vivendo sino ad ora ed è un individuo assolutamente pronto al giro di boa, perché la carta successiva al 4 di coppe è il 5 di coppe, che è la carta della crisi. E soprattutto è anche la carta di chi inizia a guardarsi attorno, può essere anche la carta dell'amante, quindi obiettivamente è una persona che sta cercando sicuramente qualcos'altro, e questo ve lo posso assolutamente assicurare, perché è una persona obiettivamente molto annoiata e molto insoddisfatta di tutto quello che sta vivendo proprio da un punto di vista strettamente sentimentale. Quindi è una persona, a mio avviso, anche pronta, nell'eventualità che con voi vada bene, appunto a effettuare un cambio di partner. Vediamo a questo punto che cosa c'è di buono nella situazione, cioè i pro e i contro fra di voi in questo preciso momento. Wow, allora qui abbiamo
l'asso di bastoni. Allora, ragazze mie, cosa c'è di buono? C'è di buono che voi attraete questa persona da un punto di vista sessuale in maniera assolutamente evidente. L'asso di bastoni è il simbolo fallico per eccellenza. Avete ridato fuoco, diciamo, alla carne di quest'uomo, vi pensa, vi desidera, ma non soltanto, perché vedete che questo bastone comunque mette anche radici, ok? Qualche germoglio già c'è. Quindi in realtà questa persona ha voglia di costruirsi una vita nuova, ve lo dicevo col 4 di coppe, magari proprio partendo da voi. Qui abbiamo l'asso di bastoni, quindi la stesa già ci risponde alla domanda, ossia ci avete visto giusto? Sì, questa persona sta puntando a voi, abbiamo l'asso di bastoni, ok? Quindi è una situazione assolutamente positiva, perché l'asso rappresenta i nuovi inizi, quindi il desiderio di iniziare un qualcosa di nuovo che gli ridia la voglia di vivere, la gioia, l'energia e la passione che a questa persona, ve l'ho detto col 4 di coppe, manca in tutto e per tutto. Mi ripeto, questa persona potrebbe addirittura anche provenirmi da un periodo di astensione dal sesso, perché è una delle casistiche di interpretazione. Io per onestà ovviamente ve le fornisco tutte, poi ovviamente siamo in tanti, voi scegliete quella che è chiaramente quella che fa per voi. Potrebbe anche essere una situazione di questo genere, cioè una persona che obiettivamente non ha rapporti fisici da diverso tempo, per sua scelta, per sua volontà, oppure proprio perché obiettivamente è una persona che preferisce sempre che la sessualità sia comunque, diciamo, unita al sentimento, ok? E al rispetto. Comunque, qui abbiamo un asso di bastoni, quindi questa persona vorrebbe scrivervi, vorrebbe parlarvi, vorrebbe uscire con voi, ha tutte le intenzioni di comunicare con voi. L'asso di bastoni rappresenta la comunicazione. Quindi non è solo il desiderio fisico, ma è anche il comunicare. Quindi questa persona a breve ha voglia proprio di farsi avanti con voi, questo ve lo posso garantire. Quindi è una persona che veramente farà di tutto pur di riuscire a conquistarvi, perché gli assi rappresentano proprio la conquista. Attenzione che può diventare anche una persona gelosa e possessiva, perché l'asso di bastoni rappresenta proprio la possessività. È una persona che già è gelosa di voi, è come se già vi sentisse sua. In questa è una cosa molto particolare, evidentemente caratterialmente questa persona è proprio fatta così, quindi è una persona gelosa, una persona possessiva che quando tiene a qualcosa veramente la sente già sua, è una persona che vi desidera molto, è una persona che veramente a breve, ma veramente a breve, vorrà fare ancora qualcosa, ragazzi, quindi aspettatevi sicuramente che ci sarà un gesto da parte di questa persona. Abbiamo un asso di bastoni, quindi è un gesto assolutamente concreto, ok? Decisamente molto più conclamato rispetto a quello che questa persona ha fatto sino ad ora, ok? Tra l'altro vi ripeto anche con tempistiche direi piuttosto brevi a mio avviso, visto che appunto abbiamo già un asso di bastoni. Quindi questa persona ha voglia di comunicare con voi, ha voglia di appunto avere anche un approccio fisico con voi importante, ha voglia di ricominciare assolutamente a vivere e a gioire di tutto ciò che di bello la vita può appunto regalargli, e lo vuole fare con voi. Però voglio sottolinearvi anche un elemento che non è assolutamente da trascurare, cioè questa persona non vuole con voi una storia da una notte e via, ok? Perché qui abbiamo un bastone con questi bellissimi germogli. Allora, questa è una persona che ha tutte le intenzioni di costruire anche qualcosa con voi, ve lo dicevo con questo 4 di coppe, è una persona che è pronta evidentemente al grande salto, cioè una persona che è pronta a lasciare da una parte o a lasciarsi andare finalmente, lasciando alle spalle un brutto passato,
proprio per iniziare un qualcosa di nuovo. Quindi non è una persona che sta cercando, diciamo, un amorazzo. Mi fosse venuto un 5 di coppe, come vi dicevo prima, potrebbe essere appunto una persona, la classica persona che ha tutte le intenzioni di avere semplicemente un rapporto extraconiugale fatto e finito. In questo caso assolutamente no, qui c'è proprio la chiusura di un ciclo e l'apertura di un ciclo completamente nuovo, quindi stiamo parlando proprio di un'altra persona, ok? Cioè una persona che ha tutta la voglia e l'intenzione di ricominciare da capo. Allora, vediamo un po' a questo punto cosa ha nel cuore questo uomo, che cosa ha voglia di fare, cosa vorrebbe fare ed ottenere con voi. Wow, il giudizio. Allora, questa persona vuole ricominciare, ve l'ho detto già per ben 2 volte col 4 di coppe, con l'asso di bastoni. Questa persona ha tutte le voglie, tutta la voglia e tutta l'intenzione di potersi appunto ricostruire una vita e il giudizio con un'altra persona, è proprio il cambiamento di partner tra l'altro. Il giudizio rappresenta però proprio quel giro di boa, cioè lui ci è già arrivato, cioè è una persona molto consapevole, matura sicuramente, che sa che in questo momento ha bisogno di qualcos'altro e che deve lasciare da parte tutti i rami secchi del passato per poter dar vita sicuramente appunto a qualcosa di nuovo. Quindi è una persona che ha sentito, diciamo, con voi un nuovo impulso, una sorta di chiamata. È come se, conoscendovi, questa persona abbia veramente visto la luce di fronte a sé, la luce dell'amore, la luce della sessualità. Quindi per questa persona voi avete una completezza tale che potreste veramente rappresentare, come dice la carta del giudizio, una sorta di anima gemella, quindi una persona da portarsi avanti in una storia impegnativa, ve lo dicevo appunto con l'asso di bastoni che rappresenta un nuovo inizio, ma non un qualcosa di superficiale, ok? Quindi questa è una persona, vi ripeto, che molto probabilmente deve aver molto sofferto in passato, perché il giudizio rappresenta la rinascita, cioè non in questo mazzo ma in tanti altri mazzi più tradizionali è rappresentato appunto da degli individui che fuoriescono dal proprio sepolcro, dalla propria tomba. Quindi è una persona che ha voglia di rinascere a nuova vita. Voi gli avete ridato la voglia, ve lo dicevo anche prima, di godere, ma godere non solo da un punto di vista sessuale, ma anche della vita. Quindi in realtà è come se voi aveste già iniziato a fare del bene a questa persona, perché fate sentire questa persona ancora desiderabile e con voglia di desiderare. È molto bella questa sensazione che regalate a questa persona, veramente molto bella. Questa è una persona che ha voglia di cambiare pelle, di effettuare una sorta di muta definitiva però questa volta, perché ha voglia proprio di ricominciare da capo con quella che potrebbe essere proprio la sua anima gemella, perché vi ripeto, vi sente molto affini su tanti aspetti e tanti punti di vista. Vediamo a questo punto però gli ostacoli, cioè perché fino ad ora questa persona non si è ancora fatta avanti. Allora, qui abbiamo il re di coppe, ai ai ai. Allora, il re di coppe mi rappresenta un individuo che generalmente, come vi dicevo appunto con il 4 di coppe, è impegnato o comunque è una persona che ha una frequentazione più o meno ufficiale al suo fianco. È una persona che tiene molto al proprio ruolo, e di conseguenza non vuole venire meno a quelli che sono i suoi doveri. Potrebbe essere già padre questa persona. Quindi è un uomo che indubbiamente in questo momento è vero che è pronto a cambiare, quindi a ricominciare da capo la propria vita e la propria esistenza, però è anche vero che è una persona che potrebbe, diciamo, essendo appunto impegnata, avere delle difficoltà nello staccarsi appunto dall'ambiente originario, dalla propria famiglia. Nel caso in cui questa persona non sia impegnata, questa è una persona che fa molta fatica a costruire dei veri e propri rapporti sani con l'altra persona, ok? O comunque con le persone che frequenta. Perché? Perché è una persona che purtroppo
essendomi venuto in accezione negativa il re di coppe, teme un po' i sentimenti. La caratteristica positiva del re di coppe è che non ha paura dei sentimenti, che li vive in maniera assolutamente coraggiosa e che si fa guidare nella propria vita, nella propria esistenza dai sentimenti. Ok? Cioè la sua priorità sono i sentimenti. Venendomi in accezione negativa, in realtà non è così. Quindi è una persona che, per esempio, dà priorità ad altre cose, il lavoro, l'aspetto economico, piuttosto che gli amici, piuttosto che i divertimenti. Quindi è una persona che fa fatica, o comunque ha sempre fatto fatica sino ad ora, ok, poi bisogna vedere in futuro, ma è una persona che sino ad ora ha fatto fatica a costruirsi dei veri e propri legami. Questo nel caso in cui sia una persona single. Nel caso in cui appunto sia una persona impegnata, purtroppo il problema è proprio questo, cioè che è una persona che nella sua scala di priorità non mette i sentimenti al primo posto e quindi magari conoscendovi meglio, anche innamorandosi di voi, una persona che comunque farebbe fatica a staccarsi evidentemente dalla compagna ufficiale, semplicemente perché è una persona che va a dare importanza a tutti gli altri aspetti di un rapporto sentimentale, cioè economici, finanziari, materiali, benessere generale. Quindi è una persona che potrebbe rallentare un po' i tempi nel momento in cui però chiaramente la vostra situazione possa diventare conclamata. Fermo restando però, ragazzi, che questa potrebbe essere già una spiegazione del motivo per cui sino ad ora questa persona non è mai stata chiara, cioè vi ha semplicemente lanciato dei ovviamente segnali, ma comunque ambigui, perché nel caso appunto in cui questa persona sia impegnata, e qui chiaramente si fa doppiamente strada con questo 4 di coppe e questo re di coppe, il fatto che questa persona sia impegnata, è chiara la motivazione, cioè obiettivamente questa persona, essendo impegnata, teme comunque dei risvolti negativi nell'ambito del suo chiaramente rapporto ufficiale, nel caso in cui venga scoperto che lui ha interesse nei vostri confronti, quindi in un'altra donna. Anche se vi ripeto, questa persona non vuole tradire, ve lo dicevo con questo asso di bastoni e con questo giudizio, quindi potrebbe essere una persona che comunque è già per esempio in separazione, comunque probabilmente ha appena lasciato la sua compagna, però per lui è stato molto pesante, quindi obiettivamente non ha ancora l'animo sereno in qualche modo per potersi dedicare del tutto ad un nuovo rapporto. Questo vi ripeto e ve lo sottolineo sino ad ora, perché con voi potrebbero essere diverse le cose, adesso poi vediamo appunto in futuro, ok? Allora, a questo punto vediamo un po' l'ambiente che lo circonda, quindi l'entourage di questa persona. Allora, qui abbiamo la papessa, siete voi il suo entourage. Allora, voi rappresentate sicuramente un elemento molto importante nella quotidianità di questa persona, anche se da poco tempo che vi conoscete, però obiettivamente la papessa mi rappresenta quella discrezione che voi riuscite a regalargli nel momento in cui appunto magari vi scambiate dei sorrisi, ci sono delle piccole battute, ci sono dei momenti di complicità, però non evidente agli occhi degli altri, che a lui piace da morire, perché la papessa rappresenta proprio il silenzio e la discrezione, i segreti che sono rivelati solo agli adepti, cioè soltanto a chi è il soggetto o i soggetti della situazione, a chi merita, quindi è un segreto tra voi due. Quindi obiettivamente questa persona sa che voi avete capito che lui ha interesse nei vostri confronti e ovviamente cerca lui da parte sua di farvi arrivare questo interesse, che però effettivamente vi è arrivato visto che appunto siete in questa stesa. Ma lui quello che apprezza di voi è la discrezione, cioè il fatto che siete delle donne assolutamente pulite. Guardate che cosa sta accadendo in questa scena. La papessa in questo caso cosa sta facendo? Sta scostando il velo dei misteri, quello che c'è appunto la visione dell'anima, ok? Quindi è una persona che sa che voi siete una persona che potrebbe guardargli dentro, che avete capito, come vi dicevo poco fa, ma soprattutto, guardate, sta schiacciando il serpente che rappresenta la tentazione. Quindi sa che voi siete comunque delle persone mature, in grado comunque di aspettare il tempo giusto e il momento giusto per agire, per ottenere comunque quello che volete. Questa persona sa che voi siete delle donne
molto intelligenti, oltre che molto belle, e citandolo ovviamente da morire con quest'asso di bastoni, ma questa persona obiettivamente sa che tra di voi ci sarà sicuramente un approccio molto importante da un punto di vista di anime, proprio perché sa che voi sapreste dargli quell'apporto di cui lui ha fortemente bisogno, ok? Perché è una persona che vi desidera, ma vi ripeto, non soltanto come corpo, anche come anima. Siete quel cambiar pelle di cui vi parlavo col giudizio. Voi sareste veramente l'occasione per eccellenza, per quest'uomo. Vi ammira molto, vi apprezza molto per la vostra discrezione, vi ripeto, per la vostra bellezza composta, perché non vi vede delle persone sopra le righe. La papessa rappresenta la femminilità, il femminile, è legata al segno del cancro, quindi ha una femminilità profonda, quindi gli piacete molto da un punto di vista estetico, questo sicuramente, ma avete anche quel fare dolce, materno e anche misterioso che a lui piace moltissimo. Cioè il fatto che voi non vi facciate del tutto scoprire, il fatto che anche voi siate comunque a volte un po' sfuggente, a lui piace veramente tanto. Molto molto bella questa immagine che lui ha di voi, perché in questo caso assolutamente vi sta dando grande valore e ha molta fiducia in voi. Cioè nella papessa bisogna sempre avere fiducia perché non ti tradirà mai, non tradirà mai un vostro segreto. Vediamo il filo rosso, quello che in qualche modo vi lega dall'inizio della vostra appunto conoscenza. Allora, qui abbiamo il carro perfetto. Allora, ragazze mie, il carro rappresenta, come dicevo con l'asso di bastoni, un rapporto destinato al successo, ragazzi. Il principe del carro appunto ritorna generalmente da una dura battaglia vinta, ok? Quindi lui ha vinto. In questo caso quindi è un rapporto che è destinato a essere portato avanti, quindi ad iniziare, non c'è niente da fare, cioè il vostro percorso karmico è assieme. Il carro rappresenta anche, di nuovo, da un punto di vista fisico e sessuale, un approccio molto importante, quindi evidentemente siete chiaramente delle persone che insieme farebbero veramente faville, anche e soprattutto da un punto di vista di attrazione fisica, ok? La carta del carro, inoltre, se notate, non è in questo mazzo rappresentata come generalmente nei mazzi più tradizionali, appunto da un principe che appunto sta guidando il proprio carro vittorioso attraverso l'ausilio di due destrieri, uno bianco e uno nero, che rappresentano due opposti. In questo caso abbiamo 4 destrieri che rappresentano proprio i 4 elementi, quindi aria, fuoco, acqua e terra. Che cosa significa questo? Che caratterialmente voi e questa persona potreste essere molto diversi. Quindi potreste essere proprio delle anime gemelle, perché in realtà è come se voi foste le due parti opposte della stessa mela, che però ovviamente ricongiunte darebbero vita appunto ad una situazione di totale completezza. Quindi in realtà questa persona sa che voi potreste assolutamente essere una coppia perfetta, perché vi piacete tanto da un punto di vista sessuale e fisico, quindi avventure vissute anche in maniera abbastanza pepata, ma anche un rapporto con una persona altrettanto intelligente, seppur per esempio di diversa visione della vita. Quindi potreste avere delle idee politiche differenti, potreste per esempio appartenere a 2 religioni differenti, potreste appartenere a 2 culture differenti, ma questo comunque non vi impedirebbe di essere felici insieme. Quindi il carro rappresenta la vittoria degli opposti che trovano assolutamente accomodamento proprio perché in realtà si trovano perfettamente in una armonia che crea una completezza totalizzante. Quindi è molto bella questa rappresentazione del carro, del vostro rapporto come un qualcosa di destinato ad andare avanti, tra l'altro anche a breve, perché anche il carro comunque rappresenta, diciamo, un qualcosa che procede molto velocemente, quindi nella sua testa ha voglia veramente di
comunicarvi e in qualche modo di spingere per potervi vedere e sentire evidentemente in modo molto più concreto e conclamato rispetto a quanto sta facendo adesso. Allora, vediamo a questo punto che cosa vi viene consigliato dagli arcani per portare a casa un risultato. Allora, qui abbiamo il 5 di bastoni. Il 5 di bastoni mi rappresenta una rivalità, una conflittualità, quindi molto probabilmente vi dicevo che questa è una persona che potrebbe, anzi sicuramente ha una compagna più o meno ufficiale. Ecco, gli arcani vi consigliano di non lasciarvi demordere da questa rivalità ipotetica che ci potrebbe essere con un'altra persona, ma bensì di andare avanti secondo quelli che sono i vostri obiettivi e il vostro interesse. Se gli arcani danno un consiglio di questo genere è perché evidentemente, ma questo ve l'ho già detto dall'inizio col 4 di coppe e il giudizio, questa persona si potrebbe rallentare il momento in cui possa scegliere e decidere, ve lo dicevo con il re di coppe in accezione negativa, però deciderà. Cioè non è una persona che vi terrebbe, tra virgolette, come amante ab eterno, assolutamente no. Quindi vi consigliano di lottare per migliorare la vostra condizione, per poter in qualche modo arrivare a questa persona, per potergli dare le occasioni di potervi parlare, di potervi appunto conoscere meglio. Quindi approfondite, dicono gli arcani, assolutamente questa situazione e soprattutto cercate di spingervi verso circostanze sempre più favorevoli, cioè cercate di agire in maniera un po' astuta proprio per cercare eventualmente di vederlo quando siete entrambi da soli, magari con una battuta, quindi cercate in qualche modo di agevolare la comunicazione, parliamo di bastoni, con questa persona, cercando anche ad esempio di fare leva sulla vostra bellezza, parliamo appunto di bastoni che abbiamo detto lo attrae così tanto. Ok, quindi cercate di non farvi demordere in questa situazione da delle altre, diciamo, situazioni contingenti che potrebbero portarvi a un po' di pessimismo. Mi raccomando, evitate, lottate per ciò in cui credete, perché in realtà ci sarà successo, ci sarà la realizzazione dei vostri sogni, delle vostre speranze e soprattutto sarà una condizione di rapporto longevo, ve lo dicevo con questo asso di bastoni. Il 5 di bastoni è ben augurale, diciamo, per tutti i rapporti che nascono e quindi legati all'ambiente professionale. Cosa vuol dire? Che è una sorta di amuleto, diciamo, che protegge tutti i rapporti che sono nati appunto con persone, tra persone che o lavorano appunto nello stesso posto di lavoro oppure che si sono incontrate sul posto di lavoro dell'uno o dell'altro. Per esempio, lui è un avvocato, vi faccio un esempio, da cui siete appunto andati a chiedere una consulenza, ok? Oppure, per esempio, voi siete una personal trainer da cui appunto lui si è recato per avere una consulenza. Vi sto facendo degli esempi per farvi capire che potreste essere quindi o colleghi oppure l'affetto e questa, diciamo, attrazione tra di voi potrebbe essere nata proprio in ambiente professionale. In questo caso, quindi in questi casi, questa carta è benaurale, quindi avranno maggior successo i rapporti che sono nati in questo senso. Ok? Arriviamo alla carta finale, ossia che cosa questa persona farà, se farà qualcosa di concreto in futuro nei vostri riguardi. Vediamo un po' se il rapporto non rimarrà quindi più soltanto a dei piccoli segnali. Allora, vediamo, qui abbiamo l'imperatore. Allora, ragazzi miei, allora l'imperatore rappresenta sicuramente un rapporto molto importante, diventerà solido il vostro rapporto. L'imperatore è il quarto arcano maggiore, quindi in realtà con voi questa persona, ve lo dicevo col 5 di bastoni, ha intenzione di iniziare un qualcosa che duri nel tempo
e che sia un qualcosa di veramente molto bello e molto stabile, ma che gli dia veramente tutta quella gioia, quella felicità che, guardate, il 4 di coppe, il rapporto ufficiale che lui ha in essere, non gli dà più. Guardate, inizia la stesa con un 4 e termina con un'altra carta di grado 4. Inizia con una situazione di stabilità però noiosa, che appesantisce e che non dà nulla, termina invece con una carta meravigliosa che è la carta dell'imperatore. Allora, l'imperatore appunto rappresenta proprio, vi dicevo, un individuo che ha tutte le intenzioni e soprattutto che agirà in maniera completamente diretta e concreta. L'imperatore va dritto al sodo ed agisce da un punto di vista proprio pratico, ok? Quindi tutto ciò che lui ha in mente di vivere con voi lo otterrà, quindi sarà assolutamente il pieno conquistatore di voi. Riuscirà a padroneggiare tutte le situazioni, perché l'imperatore rappresenta il controllo delle situazioni, quindi tutte quelle situazioni di cui magari lui ha paura, perché per esempio è una persona impegnata e quindi ha paura di essere scoperta, ebbene questa persona riuscirà a tenere tutto sotto controllo con grande maturità e sicuramente anche con grande esperienza. È una persona che agirà con grande rigore, ok? Ma soprattutto con grande fermezza. Quindi rappresenta sicuramente delle belle notizie che porteranno al vostro rapporto appunto grande successo, ok? Generalmente l'imperatore a livello anagrafico si aggira tra i 40 e i 50 o anche qualcosa in più, quindi non è più un ragazzino l'imperatore, ok? Quindi è una persona già matura, che ha una propria maturità, ma ve l'ho detto col giudizio, che è una persona comunque che ha voglia in qualche modo di cambiare la sua situazione proprio perché è arrivato ad un livello di maturazione tale per cui ormai vuole prendersi le proprie responsabilità. Ecco, la caratteristica da manuale dell'imperatore è il prendersi le proprie responsabilità. Quindi è una persona che agirà in maniera coraggiosa, ma assolutamente agirà. L'imperatore ci riporta ovviamente, ragazze, anche al ovviamente potere temporale, non è il potere spirituale del Papa, di conseguenza ci parla di carnalità, di passione e di sessualità, quindi sicuramente questa persona non vi vorrà soltanto conoscere attraverso un caffè, ma anche attraverso un importante approccio fisico. Vi ripeto, come vi ho detto anche con l'asso di bastoni, un'altra caratteristica dell'imperatore è la possessività, perché è una persona abbastanza gelosina. Di conseguenza potrebbe, diciamo, risultare un eventuale partner piuttosto possessivo. Ok? I tempi di azione dell'imperatore sono velocissimi, quindi parliamo di circa un mesetto massimo, quindi è una persona che a breve veramente vi dimostrerà tutto ciò che prova per voi, il fatto che comunque voi gli piacciate e ha tutte le intenzioni di smuovere a livello pratico questa situazione. Quindi no, non terrà questa situazione ancora in maniera assolutamente stagnante, bensì è una persona che si farà assolutamente avanti. Tra l'altro l'arcano dell'imperatore è sempre nel responso positivo, cioè sempre una risposta modello sì, ok? Quindi sì, ci sarà sicuramente un approccio molto più concreto e soprattutto un qualcosa di destinato a durare, ok? Proprio perché c'è una carica inesauribile tra voi e questa persona. Quindi è una persona che assolutamente ha una forte volontà costruttiva nei vostri confronti e soprattutto non ha paura dei nemici. Ok, quindi nel caso in cui voi abbiate anche un compagno, per lui non è assolutamente un problema, ok? Quindi è una persona non del tutto impulsiva, perché l'imperatore non è la carta del matto, quindi non ve lo troverete dall'oggi al domani a scrivervi o comunque a salutarvi in maniera anomala come non ha mai fatto. Attenzione, no, questo non accadrà. L'imperatore agisce sempre per gradi e con discrezione, ok? Quella discrezione che lui ama molto in voi, ve lo dicevo con la papessa. Quindi il vostro rapporto andrà a concretizzarsi e a consolidarsi. Inizieranno veramente ad arrivare dei sentimenti molto importanti, ok? Per cui proverete subito un sentimento, diciamo, abbastanza forte sin da subito e soprattutto una grande sessualità, perché la carica sessuale dell'imperatore è inevitabile, ok? Agirà, diciamo, questa persona proprio con forza, con fermezza, ma proprio per ottenere ciò che in realtà vuole.
e rappresenta proprio le buone notizie, ok? Tra l'altro rappresenta anche una persona che a livello professionale è già sulla buona strada, quindi è una persona già realizzata o comunque che tenderà a realizzarsi sempre di più, anche da un punto di vista economico, quindi è una persona che diventerà sempre più importante e benestante, ok? Generalmente legata al segno zodiacale dell'Ariete, ma anche del Leone e del Sagittario, quindi è legato molto ai segni di fuoco, quindi questa persona potrebbe appartenere appunto ad un segno di fuoco, quindi Leone, Ariete, Sagittario, o potrebbe avere l'ascendente in uno di questi tre segni, oppure nel tema natale i pianeti principali che strutturano la personalità, cioè Luna, Venere, Mercurio, per esempio, e Marte soprattutto, che rappresenta l'Eros, sono appunto in questi segni. Per esempio, ha un Mercurio in Sagittario, oppure ha, per esempio, una Venere in Leone. Ok? È un esempio. Se riuscite chiaramente a conoscere la data di nascita di questa persona e ovviamente conoscete anche come consultare le effemeridi, potreste, diciamo, dare un'occhiata. Ok? Quindi vi ripeto, la situazione si andrà a concretizzare, a sbloccare entro un mese e mezzo, ma gli effetti di questa carta si mantengono a lungo, ok? Inoltre è una carta legata anche alla piena estate, di conseguenza ci stiamo praticamente arrivando, perciò direi che siamo in addirittura d'arrivo, quindi potete stare assolutamente tranquille perché con questa persona ci sarà assolutamente un bellissimo rapporto che con questo imperatore diventerà, diciamo, sempre più importante. Vi ripeto, è comunque una persona che sarà in grado di regalarvi dei momenti bellissimi, non solo da un punto di vista fisico, ma anche da un punto di vista proprio sentimentale. Quindi cercate veramente di avere tutta la fiducia di questo mondo in questa persona, proprio perché è una persona che vi potrà regalare veramente dei bellissimi momenti e anche molto probabilmente una storia meravigliosa. Di conseguenza, buona fortuna!